Sono amici sin da piccoli. C'era una partita di calcio tra amici e lui era la squadra avversaria. Poi sono passati la musica. Grazie a lui ho iniziato a suonare, facciamo un gruppo. Io cantavo, scrivevo le canzoni, lui suonava la batteria, avevamo un bassista. E hanno calpestato i palchi dei circuiti, diciamo, alternativi. Uno è arrivato fino a Sanremo. Il fatto che lui mi abbia voluto qui, a suo fianco, in questa avventura, è l'ennesima conferma del fatto che il nostro legame è qualcosa di spettacolare, come dice la canzone di Bugo. Bugo e Christian Dondi sono la coppia degli indipendenti. Grazie a tutti.